Tutto hai inghiottito come la lontananza, come il mare, come il tempo. Tutto in te fu un naufragio. Era l'ora felice dell'assalto e del bacio, l'ora dello stupore che splendeva come un faro. Ansia di timoniere, furia di palombaro cieco, torbida ebrezza d'amore. Tutto in te fu un naufragio. Nell'infanzia di nebbia la mia anima alata e ferita, esploratore perduto. Tutto in te fu un naufragio. Ti attaccasti al dolore, ti aggrappasti al desiderio, ti abbatté la tristezza. Tutto in te fu un naufragio. Feci indietreggiare la muraglia d'ombra. Andrai oltre il desiderio e l'atto. Oh, carne, carne mia, donna che ha mai e persi, te, in quest'ora umida, evoco e canto. Come un bicchiere, ospitasti l'infinita tenerezza e l'infinito oblio ti frantumò. Come un bicchiere. Era la nera, nera solitudine delle isole. E lì, donna d'amore, mi accolsero le tue braccia. Era la sete e la fame e tu fosti la frutta. Era il dolore e la rovina e tu fosti il miracolo. Ah, donna, non so come hai potuto contenermi nella terra della tua anima, nella croce delle tue braccia. Il mio desiderio di te fu il più terribile e breve, il più inquieto e debbro, il più avido e teso. Cimitero di baci, c'è ancora fuoco nelle tue tombe. Ancora bruciano i grappoli svecchettati dagli uccelli. Oh, la bocca mordicchiata, le membra baciate. Oh, i denti faberici. Oh, i corpi intrecciati. Oh, l'amplesso folle di speranza e di vigore e in cui ci congiungevamo e ci disperavamo. E la tenerezza, lieve come l'acqua e farina. E la parola, appena iniziata, sulle labbra. Quello fu il mio destino e con esso viaggiò il mio desiderio. Con esso crollò il mio desiderio. Tutto. In te fu un naufragio. Oh, sentina di macerie. In te tutto crollava. Quale dolore non esprimesti. Quali onde non ti affogarono. Di caduta in caduta ancora fiammeggiasti e cantasti. In piedi come un marinaio a prua della nave. Ancora fioristi in canti. Ancora straripasti in correnti. Oh, sentina di macerie. Pozzo aperto e amaro. Pallido palombaro cieco. Sciagurato fromboliere. Esploratore perduto. Tutto in te fu un naufragio.